sono preparato perché adesso fuori dal finestrino, sulla mia carta della laguna, vedo la figura di un uomo in barca che rema, mi guarda, mi chiama. Mi sembra di conoscerlo. Avrei una gran voglia di andare a parlare lì con lui, ma non posso perché sto partendo per andare... Dove? Dove vado? Altrove? Dove? E mi sto fregando con le mie mani. La sensazione precisa che dovevo andare lì, non là. Non posso, sono a bordo, sto... Aspetta un attimo. Aspetta un attimo. Aspetta un attimo!